E la punta è lì, e la punta è lì, e la punta è lì. E la punta è lì, e la punta è lì, e la punta è lì. E la punta è lì, e gliößamo anche lì, e la punta è lì, e la punta è lì? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.